A presto la parola non ti ha avvicinato! Bravo, bravi, bravi, stai su, stai su adesso, stai su, bravo, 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 bra Marco! Marco! Marco, Marco, avete a posto di Biagio? Divertiti eh! Forza! Biagio! Dai Biagio, dai! Dai, Biagio! Bravo! Dai Marco eh! Subito, Marco! Bravo! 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 Bari Junior Camp, una passione, sin dall'infanzia! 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 Grazie a tutti.